è carino qui Marco Simona Sì, Simona La tua ragazza è con gli occhi azzurri non vedi che odi se li ha marroni è un neo che ti piace tanto? non mi dico e questa non sono vera e soprattutto non mi chiamo Simona mi chiamo Paschala Kinder aiuto sale la corta a sorpresa